mi raccomando devo vedere le prossime io ci sono rossi rossi, rossi, rossi rossi, rossi partenza via dai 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 aiutano, aiutano qua brava, bravissima Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Brava Marina! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Ok, vai dai! Vieni! Vieni, Valeria! Vieni, Rosi! Vai Giuliana! Tutte e due! Ok! Vai Alfredo! Vai Alfredo! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Sì, sì! Non va bene! Hop, ok! Hop, blu! Applausi